going to Vatican City. This is the Strait of Vatican. Sa tanto. Ora svoltare a sinistra. Tra 200 metri svoltare a destra alla fine della strada, alla seconda strada. Ayan, ito yung Vatican. Ayan. Ayan, ito yung pader ng Vatican. Ayan, ayan. Diba? Ang laki. Maluwag. Diyan, punta tayo dyan sa left side. Kasi dyan yung entrance. Pwede din doon sa yung sa kaliwa. Però dicevo, Luana, pensa, non me l'ha neanche detto che tu gli hai mandato un messaggio. Pensa te. Dadi, guarda ang tabon, Maria. No, ma figurati Massimo, non ti preoccupare, va bene, però dicevo, Luana, pensa, non me l'ha neanche detto che tu gli hai mandato un messaggio. Ayan guys, ito yung sa dami-daming mga tao yan. Ito yung entrance ng Vatican City. Ah, questo è il Museo del Vaticano. Ah, Museo di Vaticano. Sono i Musei Vaticani. Entrance of Museo di Vatican City. Daming tao araw-araw dito. Ayan, nakapader yung